Buonasera a tutti. En français, il titolo è Diario d'un corpo e il titolo dice esattamente il contenuto del libro. È un ragazzo che scrive il diario del suo corpo da 12 anni a 87 anni, l'ultimo anno di sua vita. Et c'est tout en italien. Là, je vous ai dit tout l'italien que je connaissais. Va bene così. Finisce qui il mio italiano. Mi dispiace. Alors pourquoi est-ce qu'il fait ça? Parce que à 12 anni, il lui arrive pour deux raisons. Premièrement, quand il est enfant, il n'a pas vraiment de corps. Il ressemble, vous savez, vous connaissez tous cet enfant-là. Il ressemble à ces petits enfants qui sont au bord des bacs à sable, des jardins d'enfants timides, avec un corps presque transparent. Ces enfants qui sont terrorisés par l'énergie des autres. Sì, perché lo fa? Lo fa perché comincia a 12 anni, perché quando ha 12 anni gli succede di volerlo fare per due ragioni: perché fino ad allora è un bambino come tanti ne conoscete, vicino ai giardinetti, molto timido, un corpo quasi trasparente, come se non esistesse. Et sa maman l'inscrit chez les scouts. Et là, chez les scouts, il lui arrive une aventure terrible pour un petit garçon. Il est attaché à un arbre et abandonné tout seul dans la forêt. Et il a une peur terrible, una paura extraordinaire. Et une peur tellement forte qu'il se souille. Ça veut dire qu'il fait caca sur lui. Bon. Et il a tellement honte qu'il rentre chez lui, achète un cahier, et sur le cahier écrit, qu'est-ce qu'il écrit sur son cahier? Il écrit. E poi succede qualcosa nella sua vita. Succede che sua madre lo scrive agli scout e agli scout succede un'esperienza terribile. Viene attaccato, lo aggrediscono i suoi amici e che fanno? Lo attaccano tutto solo, lo legano a un albero nella foresta in piena solitudine. Lui ha un tale terrore che se la fa sotto. E poi succede che quando torna a casa ha una vergogna enorme e che fa? Si compra un taccuino e comincia a scrivere e scrive. Et son journal commence par cette phrase: je n'aurai plus peur, je n'aurai plus peur, je n'aurai plus peur, je n'aurai plus peur, je n'aurai plus jamais peur. E il diario comincia proprio così, è l'incipit: non avrò paura, non avrò paura. Non avrò più paura, non avrò più paura, non avrò più paura, non avrò più paura, non avrò mai più paura. Et pour ne plus avoir peur, il décide de surveiller son corps, les surprises que le corps fait à l'esprit. E per non aver più paura decide di tenere sotto controllo il suo corpo, cioè tenere sotto controllo, sorvegliare le sorprese che il suo corpo fa alla sua mente. Parce que vous avez tous observé ça. Notre corps ne s'exprime qu'en nous faisant des surprises, des premières années à la dernière. Perché è sotto gli occhi di tutti, il nostro corpo si esprime solo quando ci fa delle sorprese, e questo dai primi anni di vita fino agli ultimi. Même si nous sommes prévenus, même si nous savons ce que va nous faire notre corps,
Au moment où nous le ressentons, c'est une surprise. Anche se siamo avvertiti, lo sappiamo quello che ci farà il nostro corpo, nel momento in cui ce lo fa noi rimaniamo sempre molto sorpresi. Prenons un exemple simple que toutes les femmes connaissent. Une jeune fille intelligemment élevée par ses parents. Okay. Ecco, un esempio molto semplice che tutte le donne conoscono, una ragazzina cresciuta in maniera intelligente dai suoi genitori. Et ses parents lui disent, bon, au début, tout de suite après ta puberté, tu vas avoir tes premières règles. E i genitori glielo dicono, subito dopo la pubertà tu avrai le prime mestruazioni, le prime regole. Et il lui explique, les parents lui expliquent à cette jeune fille ce que sont les règles. E chiaramente con la dovuta descrizione le spiegano che cosa saranno queste mestruazioni. Et comment ça va se manifester. Come se ne accorgerà, come si manifesterà. Donc elle est intellectuellement absolument prévenue. Quindi avvertita del tutto, in termini assoluti, intellettualmente di quello che le sta per succedere. N'empêche que la première fois reste quand même une surprise. Ma ciò non toglie che comunque la prima volta la ragazzina è sorpresa. Et c'est ainsi que notre corps nous fait, du début jusqu'à la fin de notre vie, des surprises. Pour un garçon, l'équivalent, c'est évidemment la première éjaculation. On a beau lui dire, voilà ce qui va se passer tout de suite après ta puberté, tu vas te mettre à produire un liquide étrange. La première fois que ça lui arrive, il est absolument sidéré. E lo stesso dicasi anche per i ragazzi, abbiamo voglia di dire guarda ti succederà dopo la pubertà che tu comincerai a produrre un liquido strano, ma la prima volta che gli succederà comunque sarà assolutamente terrorizzato. La première carie dentaire est une surprise effroyable. Anche la prima carie dentale può essere una sorpresa veramente spaventosa. La deuxième aussi. Anche la seconda. Non, on savait intellectuellement ce qu'est une carie dentaire, on sait physiquement, puisqu'on l'a déjà ressenti. C'est un souvenir. Eh bien, la troisième sera également une surprise. Sì, si sa effettivamente che cos'è una carie, ti viene la prima volta ed è una sorpresa, la seconda volta effettivamente non si sa che cos'è perché l'hai avuta la prima volta, quindi fisicamente sai come si manifesta, comunque ciò non toglie che la terza volta comunque rimane una sorpresa ritrovarsi la carie. Et alors, vivre, c'est passer notre vie à maîtriser ces surprises. Notre vie cérébrale passe son temps a maîtriser les surprises que nous font le corps. E quindi vivere vuol dire tenere sotto controllo queste sorprese, un po' la vita del nostro cervello, vuol dire la vita, noi la passiamo a cercare di tenere sotto controllo queste sorprese che ci riserva il corpo. Et quand notre imagination ne se maîtrise pas elle-même, e poiché la nostra fantasia è anche se stessa non si tiene sotto controllo. Quand notre imagination ne se maîtrise pas, qu'elle nous fait des terreurs, notre corps réagit de son côté. E che quindi ci fa molto paura questa immaginazione, allora il nostro corpo reagisce da canto suo.